1° marzo 2010, una giornata senza migranti. Cosa significa per te questa giornata? Questa giornata significa per noi far capire all'Italia che anche noi contribuiamo all'economia di questo paese, che il fatto di essere sempre trattati come questi là che vengono qua a delinquere, che vengono qua a fare che ci sia la crisi economica, quando vengono qua a uccidere le persone, a violentare le persone, che l'immigrato non è quello. Che se l'immigrato lascia la sua casa per venire qua perché ognuno si trova bene a casa sua, che se l'immigrato lascia la sua casa a venire qua è perché aspira a una vita migliore. E che venendo anche, questi immigrati servono anche agli italiani, perché ci sono tanti lavori che agli italiani non piacciono più fare e siamo noi che facciamo questi lavori, come fare la badente, come fare l'assistenza agli anziani, come lavorare nelle fonderie. Tutti questi lavori li fanno gli immigrati perché agli italiani non piacciono più fare questi lavori. Lavori dignitosi, ci sono pochissimi di noi che fanno questi lavori perché non ci accettano come persone, non ci accettano come esseri umani. La cosa che vogliamo è essere riconosciuta come esseri umani, avere un po' di rispetto nei nostri confronti, nei nostri bambini, capire che anche noi siamo delle persone che vogliono essere solo trattate come delle persone. Sì. E soprattutto questo che vogliamo far capire agli italiani che non ci conoscono. E di provare prima a conoscerti, di non giudicarti quando ci vedono arrivare per via mare, che qualcuno non va a buttarsi nel mare perché ha il piacere di andare a buttarsi nel mare. Fugge da qualcosa, dalla guerra, dalla fame, dalle malattie, per quelli tanti vengono. Non è che andiamo a passeggio in mare così, no, non è questo. Di poter andare all'ospedale senza avere paura di essere denunciati da un medico se stiamo male, perché se abbiamo paura di andare in ospedale e che rimaniamo chiusi in casa, alla fine tutti saranno malati, perché uno che non si cura può dare questa malattia a tante altre persone, tanti italiani, quindi che non abbiamo più paura di andare in ospedale a curarci. Anche queste sono le cose, che qualcuno che viene a lavorare, che possa avere il minimo vitale, che possa avere un permesso di soggiorno, che uno anche che è già in regola non possa essere in questura ogni anno per rinnovare un permesso di soggiorno, che possiamo avere un permesso di soggiorno duraturo e che è un permesso di soggiorno che si paga a 270 euro per uno che non fa niente o per uno che ha un stipendio di 500 euro al mese. Non è una cosa possibile. Non è una cosa possibile perché già lavorando paghiamo anche noi le tasse e a volte paghiamo anche di più perché paghiamo anche tante altre tasse che gli italiani non conoscono. Basta prendere la busta paga di un immigrato e vedere tante di quelle tasse là che paga e che non ci goderà neanche mai di questa cosa, perché tanti di noi non avranno neanche la pensione in questo paese, di avere anche uno stipendio che ci permette di vivere. Quindi non chiediamo tanto, solo di essere trattati come esseri umani, solo questo. Non chiediamo neanche di essere trattati come italiani, solo come esseri viventi, perché non saremo neanche italiani, come esseri umani.